Book 2 La ciliegia è rossa. Il cielo è azzurro. L'erba è verde. La terra è marrone. La nuvola è grigia. Le ruote sono nere. Le ruote sono nere. Di che colore è la neve? Bianca. Di che colore è il sole? Giallo. Di che colore è l'arancia? Arancione. Di che colore è l'arancia? Arancione. Di che colore è la ciliegia? Rossa. Di che colore è il cielo? Azzurro. Di che colore è l'erba? Verde. Di che colore è l'erba? Verde. Di che colore è la terra? Marrone. Di che colore è la nuvola? Grigia. Di che colore sono le ruote? Nere. Grazie.